Godi Fiorenza, poiché sei si grande, che per mare e per terra batti l'ali, e per lo mondo il tuo nome si spande, e come il volger del cielo e della luna, copre e discuopre i liti senza posa, così fan di Fiorenza la fortuna. Oh suo madate, ti sento malinconico, forse tu pensi a Beatrice? Oh magnifico, non so note amorose che affliggono il mio cuore, ma vede la nostra Fiorenza penar della sua bellezza, che come il volto di una donna a fior di delicatezza, necessita di maggior cura. Oggi aiutar Fiorenza si può, se mecenate vorrei diventare. Cosa stai loquendo magnifico? Io mecenate che non possiedo neanche un fiorino, a proposito me lo fa un prestito? No, ma oggi c'è arte bonus, arte bonus, sì arte bonus, un credito d'imposta a favore della cultura e dell'arte, così possiamo aiutar Fiorenza. Grazie a tutti.